AM890. Y Luigi Carniglia Producciones tienen el placer de presentar Primavera, svegliatevi bambine. La Hora Italiana. L'Ora Italiana, settimanale di musica, canzoni, ricordi ed una rassegna di spettacoli. Un viaggio diretto al cuore degli amanti della buona musica italiana. Locución: Liliana Barani, Enrique Ballerini. Producción: Beatriz Sicarelli y Franco Sconza. compaginación técnica, Enrique Ballerini. idea y conducción, Luigi Carniglia. L'Ora Italiana, La Hora Italiana. per godersi la domenica di buon mattino. È primavera, svegliatevi bambine. Svegliati ancora, Madonna Fiorentina. Tutta Firenze è una veranda in fiore. Un menestrello mormora in sordina. Fior d'ogni fiore, Zitta, stanotte non dicere niente, cadeva in braccia ma senza parlare. Dorme le cose, non suona lucente, non suona la notte. Cari amici vicini e lontani, buongiorno. Buongiorno y qué manera de empezar el programa, ¿eh? Así es, muy buenos días, queridos amigos. Realmente un programa especialísimo hoy de la mano de Fausto Chigliano. Fausto Chigliano, una de las voces de ayer, de hoy y de siempre, permanentemente en el candelero y en el espectro de la música napolitana. Italiana en general. Italiana en general, pero el cuore de Chigliano está en Nápoles. Está en Nápoles, exactamente. Así que bueno, hoy vamos a disfrutar toda esta hora italiana de la mano de Fausto Chigliano. Dios mediante vamos a tener un colegamento con él. Él vive en Roma. En Roma, exactamente. Y bueno, nos va a estar presentando su último trabajo discográfico. Que tuvo la deferencia de mandarnos. Así es. Es realmente un orgullo, un honor. Que Fausto nos haya enviado este compacto precioso realmente en todos los temas. Es como decís vos, Luis, tiene de todo un poco, como en Botica. Sí. Tiene los clásicos, tiene canciones nuevas, tiene un homenaje, que después vamos a hablar de ese homenaje también. Claro que sí. Así que vamos a estar disfrutando un poquito de este último trabajo discográfico del maestro Fausto Chigliano. Nuestras vías de comunicación 461-9033. Para quienes nos escuchan, oltremare, oltreoceano, www.am890.com.ar, y nuestro afectuoso saludo a todo el staff del Discóbolo. Así es. A Laura, a Walter, a Giacomo, a Máximo Baldino, y a toda la gente que trabaja tanto para que este archivo de 78 discos, de 78 giri no se pierda. Exacto. Bueno, adelante con la primera interpretación de Fausto Chigliano. De este último trabajo discográfico, decíamos que había interpretado algunos clásicos, algunas canciones nuevas, y además de esta música de fondo que estamos escuchando, que es la canción que más lo representa, pero eso nos lo va a contar él en breves instantes, grabó otro clásico que es un tema antiquísimo de principios del siglo pasado, Ite Burria Basà, de Di Capua y Vincenzo Russo, en este caso en dueto con Gabriela Pascale, una joven voz napolitana, y el ensemble de Gabriela Pascale. Etiqueta Polo Sud, entonces Ite Burria Basà, Fausto Chigliano, Gabriela Pascale.
aria fresca Cattore malva rosa e tu dormen stai Goppa sti frone rosa Oh, sola poca a poca Verso giardino sposa E o vento passa e vasa Sto ricciolino in fronte Io ti vorrei basare Io ti vorrei basare Ma ancora non lo dice E lascia stare Io mi vorrei dormire Io mi vorrei dormire Vicino già tu Nora puri, Nora puri Sento sto cuore tuo che sbatte come all'onna Turbanda angelo mio chissà tu a chi ti suona A gelosia tormenta sto cuore mio malato tu suona a me dimmelo pure suona nato io ti vorrei basare Io ti vorrei basare Ma non lo dice E lascia Io mi vorrei dormire Io mi vorrei dormire Vicino già tu Nora puri, Nora puri Nora puri, Nora puri Zitta stanotte La voz de Fausto Chiliano en dueto con Gabriela Pascale, una grabación recién salidita del horno, 2013, realmente una joyita. Y Te vorrei basà de Eduardo Di Capua y Vincenzo Russo, Chiliano Pascale. Zitta stanotte non dicere niente che mi abbraccia ma senza parlare. Y con las notas de este silencio cantatore, le damos la bienvenida a nuestro querido amigo y artista, por sobre todo Fausto Cigliano. Buongiorno Fausto, ci sei?
Buongiorno a voi, ci sono e sono veramente entusiasta di avere contatto con la meravigliosa Argentina. Grazie per averci onorato con la presentazione di questo disco e di avercelo inviato anche, perché hai avuto la gentilezza di averci inviato questo disco meraviglioso, questo tuo ultimo lavoro che hai fatto. Sì. Adesso facciamo un po' la presentazione qui in Argentina. Caro Fausto, come stai? Bene, abbastanza bene. Bueno, mi fa piacere e ci fa piacere ascoltarti e ascoltare questo disco che è veramente bellissimo, con delle canzoni di una volta, con le canzoni incisa oggi, veramente in un sonido ottimo, bellissimo. In un contesto molto avanzato anche. Sì. E con questa ragazza Gabriela che veramente fa piacere. Brava, molto brava, Gabriela Pascale. Dimmi Fausto, Gabriela napolitana? Come? Gabriela, di origine napolitano? No, è napoletana, come no? Napolitana, bravo. È praticamente la sorella di Ninni Pascale, il discografico, capito? Ecco, sì. È brava e diciamo così fa delle cose molto interessanti, insomma. Sì, l'abbiamo ascoltata nel duetto che avete fatto meraviglioso, I Teguria Vasà. Bene, Fausto, dimmi. Ci parli un po' di questo, come è nata l'idea di questo lavoro discografico, di questo disco? Perché prima si doveva chiamare di un altro modo, c'era un altro titolo. Intanto tu dici no, non c'era un altro titolo. Questo disco è stato fatto in una maniera particolare, oltretutto, cioè è collegato a una iniziativa che praticamente il discografico controllerà le vendite eventualmente, è chiaro, perché è una cosa che interessa molto, e il 50% degli eventuali introiti saranno devoluti in beneficenza. Questa è la cosa che più mi interessa di questo CD, insomma. Sì. Cioè il fatto di fare praticamente qualche cosa per chi ha bisogno. Hai capito? Sì, una cosa bellissima, una bellissima iniziativa tua e dei discografici, appunto. Sì. E il progetto si chiama Napoli per Napoli. Il progetto, dicevo, si chiama Napoli per Napoli. Il progetto si chiama Napoli per Napoli, perfetto. Bene. Cioè praticamente nel caso in cui dovesse muoversi, sai, la crisi dei dischi, dei CD di questi tempi esiste, e comunque nel caso in cui si dovesse muovere, noi abbiamo tra l'altro una presentazione qui a Roma il giorno 7 proprio, dal vivo, al Gambrinus, e quindi praticamente stiamo facendo questo movimento nella speranza che si possa trovare un consenso da parte degli ascoltatori per questo tipo di iniziativa, anche, cioè l'iniziativa che devolve il 50% degli eventuali introiti delle vendite in beneficenza. Ecco. Bene, Fausto, il titolo che ha questo CD è una delle tue canzoni preferite, vero? È una delle mie canzoni preferite. Pensa che è una canzone di due autori che erano estremamente classici, che erano Bovio e Lama, credo, se non mi sbaglio. Sì, proprio così. Cioè, diciamo così, classicamente storici della canzone napoletana. Ma questo Silenzio Cantatore è una canzone incredibile, a mio avviso. Cioè, l'idea del silenzio che canta mi fa impazzire, hai capito? Sì. Ed è una canzone che non ha tempo, cioè viene da lontano, in un certo senso, se penso agli autori, ma è una canzone che è proiettata nel tempo, cioè praticamente non ha una data di nascita, hai capito? Proprio così. È una canzone che può essere eterna, sempre attuale, hai capito? Per quello che dice, cioè il fatto per come dice questa idea del silenzio che canta.
È una cosa straordinaria proprio. Bravissimo, bravissimo. Senti Fausto, adesso passiamo a un altro brano che è un po' un simbolo del dopoguerra. Dove sta Zazà? Dove sta Zazà? Guarda, io nel dopoguerra facciamo 45, io sono del 37, ci avrò avuto 7-8 anni allora, e ricordo perfettamente che la fine della guerra fu proprio caratterizzata da questa canzone che si cantava in una maniera che fu lanciata, adesso non mi ricordo da chi, ma comunque divenne un successo, per cui si cantava solamente Dove sta Zazà, era come aver sintetizzato la fine, la gioia della fine di un conflitto, hai capito? Sì. La lanciata tra l'altro un conflitto pieno anche di bombardamenti, quindi sulla città di Napoli, hai capito? Sì. Quelle cose drammatiche che purtroppo i conflitti fanno e che adesso per fortuna si sono un po' fermati. Per fortuna, Quindi, per fortuna. Dicevo, l'aveva lanciato Aldo Tarantino nell'anno 44. Aldo Tarantino? Sì, e a distanza di quasi 70 anni ce la riproponi tu adesso, appunto. Ce l'ascoltiamo? Guarda che ascoltandola tu capisci, a prescindere dal fatto che l'esecuzione è chitarra e voce, sì. Però voglio dire, ascoltando la canzone, è una canzone indistruttibile, capito? Sì. Perché è talmente attuale, come racconta l'amore, che fa addirittura cantare il silenzio, è una cosa incredibile proprio. Benissimo. Ce l'ascoltiamo, Fausto? La vogliamo condividere con i nostri ascoltatori? Ok, come no. Allora, Dove sta Zazà? Di Cutolo e Cioffi, Fausto Cigliano. Con Zazà compagna mia me ne andai a passeggiare. C'era la banda di Pignataro che suonava il Parsifallo e il maestro sul piedistallo ci faceva deliziare. Nel momento culminante del finale travolgente mise a tutta che la gente se fumare una Zazà. Dove sta Zazà? Oh Maronna mia, come fa Zazà senza Isaia? Pare Zazà che t'ho perduta in me, chi ha trovato Zazà che m'ha portato a me. Chiamala a trovare su facil Mambressa, chiamala a trovare con la banda in testa. Uzazà, tutto quanto mi grida Zazà, Isaia sta qua, Zazà, come già fa da trovare, io senza te non posso stare, Zazà. Era la festa di San Gennaro, l'anno appresso canti e suoni, bancarelle e processioni, chi se può dimenticare? C'era la banda di Pignataro, centinaia di bancarelle, di torrone e di nocelle che facevano incantare. Come allora quel via vai ritornò per quella via, ritornò pure Isaia sempre in cerca di Zazà. Dove sta Zazà? Maronna mia, come fa Zazà senza Isaia? Pare Zazà che t'ho perduta in me, chi ha trovato Zazà che m'ha portato a me. Se non tu, lei che è tanto bella, m'accontenterò di tua sorella. Tamerò, pure a lei glielo dirò che tamerò Zazà, Zazà, che tamerò a giaculta, con tua sorella già sfuga. Zazà, hey, Zazà, come già fa per trovare, io senza te non posso stare. Zazà, come già fa per
Fausto, ci senti? Ecco che ti sento bene, come no? Beh, abbiamo fatto diciamo un giochetto, abbiamo messo un po' di sottofondo la tua vecchia incisione di Dove sta Zazà, dall'album Napoli anno zero. Ah sì, l'hai trovato? Con la banda, sì. Bellissima anche quella. E a distanza di quasi 50 anni, una incisione dell'altra. Appunto, ma tu pensa una cosa, adesso io sto parlando con te che sei in Argentina, io sono in Italia, io ero a Napoli negli anni 40, come ti avevo spiegato, che era finita la guerra e quindi c'erano stati molti emigranti poi che sono andati in Sud America da parte dell'Italia, perché la vita non era molto facile, capito? E quindi io immagino che in Argentina ci siano parecchi napoletani o discendenti di napoletani che saranno contenti e saranno molto contenti di riascoltare questa canzone che sicuramente loro avevano ascoltato intanto a Napoli prima appunto nel periodo del 44, 43, 44, 45, capito? Sai Fausto che precisamente Dove sta Zazà è uno dei dischi più venduti in Argentina fine degli anni 40 nella versione di Carlo Butti. Cioè, hai capito? È uno dei dischi più venduti in Argentina in tutta la storia dei dischi, magari speriamo che adesso la nuova versione di Fausto è in onda. Speriamo che si possa vendere la versione mia adesso. Claro, sì, come no. Come no, senz'altro. Senz'altro. Io sarei veramente contento e entusiasta, a prescindere. Bravissimo. Senti Fausto, facciamo una piccola pausa di 2 minuti perché c'è la pubblicità della radio e dopo continuiamo con un piccolo omaggio a un personaggio grandissimo anche della canzone italiana. Facciamo questa piccola pausa e continuiamo collegati. Ok. Era lo tempo antico, come lo paradiso, facendo bene riga, che con un sorriso, le braccia maravive in piazza nostre. Fausto? Eccolo. Ecco. Enrico Caruso. Bene, benissimo, stiamo ascoltando. L'unica canzone che ha scritto, hai capito? Questa è la cosa bella. Sì. E parlaci un po' di quell'omaggio che hai fatto a Enrico Caruso incidendo, perché credo che tu sia stato l'unico dopo a Caruso che abbia inciso questa canzone. Credo che sono stato l'unico, ma io come l'ho sentito, c'avevo un disco di Enrico Caruso e che c'ho ancora un CD, adesso non so dove diavolo l'ho messo, ma comunque ed era la prima canzone che partiva di questo CD e rimasi impressionato proprio, soprattutto dal fatto che l'abbia scritta lui, l'unica canzone che ha scritto Enrico Caruso. Sì, parole e musica, tutto. Parole e musica, ed era una cosa meravigliosa, è una canzone meravigliosa proprio. Sì, pensa per cui praticamente l'ho adottata proprio. Per me è una delle più belle canzoni napoletane che si possano immaginare, insomma. Sì, c'è una bella melodia e anche le parole che a quell'epoca, guarda, 1916 è l'incisione originale di Caruso. È bella anche la strumentazione, difatti io mi sono attenuto chitarristicamente, logicamente, alla orchestrazione che è stata fatta nel disco di Enrico Caruso, insomma. Allora, Fausto, dimmi. Ci ascoltiamo la tua versione, 2013, tempo antico di Enrico Caruso, la voce di Fausto Cigliano, la voce e la chitarra di Fausto Cigliano. Tempo antico, per me lo paradiso che sempre benedico perché con un sorriso le braccia meravive in pietà ma stringiva. China da passione correva in braccia a te
ma tu così famona ti cuffia per me a chi lo tempo antico ti sei scordato in me pensando sempre dico che ne sarà da me pensando sempre dico che ne sarà da me. A primavera trasa o sole spanna amore e da sto cuore scade l'uraggio di calore pensando che io torno e che io non trovo a te. Tu se la si chiude con un'auto in fantasia e a questa vita mia na fosse araputa a chi lo tempo antico ti sei scordato in me pensando sempre dico che ne sarà da me pensando sempre dico che ne sarà da me. Zitta stanotte. Meraviglioso, veramente. È meraviglia, Una meraviglia, versi, musica e anche la tua interpretazione che suprema, non ci sono aggettivi per definirla. Una dizione napoletana fantastica. Complimenti Fausto, veramente complimenti, siamo rimasti tutti emozionati qua, sentendo prima la versione di Caruso e poi l'omaggio che tu gli hai fatto con questa canzone. Era importante. Avendo fatto solo quella canzone, un cantante con una voce che non si è mai più ripetuta, cioè con un tenore come Caruso non è venuto più fuori con la qualità della voce. Sicuramente. Capito? Che aveva la voce scura, hai capito? C'era una voce da tenore scura. Ecco, proprio lo parlavamo adesso con gli amici che stanno qua ascoltando, parlavamo proprio di quella qualità di Caruso, la sua voce quasi da baritono. Sì, appunto, è lì la cosa fenomenale di questo cantante, proprio incredibile. Bene, Fausto, oggi ti stiamo facendo parlare poco perché vogliamo presentare più brani, diciamo, nel tempo possibile. Passiamo a uno antichissimo, alla Fiera di Mastandrea. Cosa ci puoi dire? Molto carina, sì. Che tu hai inciso già prima con Mario Gangi nella raccolta Napoli Concerto, vero? Napoli Concerto, sì. E questa è una nuova versione. Sì. Cosa puoi dirci di questa canzone antichissima? È come una specie di scioglilingua finale, no? È un pochettino come il guarracino, se vogliamo. C'è presente il guarracino? Sì, l'abbiamo presente. Il guarracino che chiede a parlare, le penne togliete senza rana, se facete un bello vestito di scarpe da spine pulite, con una parrucca tutta ingrifata. Per esempio il guarracino è un'altra cosa incredibile. Sì. È un'altra canzone colossale, nel senso che non finisce mai, insomma. Ecco, è come una filastrocca, diciamo, vero? È una filastrocca, sì. Esattamente. Benissimo. Ma è una filastrocca di anonimo, hai capito? Ecco, sì, non si sa l'autore. Quindi, probabilmente era una canzone che era stata scritta da cantarsi coralmente, hai capito? Perché non finisce mai. Sì, proprio così. Allora Fausto, ti invitiamo a ascoltarci questa alla Fiera di Mastandrea
che hai fatto ovviamente solo con la chitarra, e l'ensemble di Gabriela Pascale, nuova versione anno 2013. Ce l'ascoltiamo? Come no? Allora, alla fiera di Mastrandrea, Fausto Cigliano. Alla fiera di Mastrandrea, Maccatai no campanile, drigo campanillo, e menachella. Alla fiera di Mastrandrea, Maccatai no tammuriello, tuputo tammuriello, drigo campanillo, e menachella. Alla fiera di Mastrandrea, Maccatai no violino, zigata zuccato violino, drigo campanello, tutto tammuriello, e menachella. Alla fiera di Mastrandrea, Maccatai no galascione, frungato galascione, drigo campanello, tutto tammuriello, zigata zuccato o violino, e menachella. Oi meno che alla fiera di Mastrandrea, Maccatai la scopetta, una pistola, loga noi, papà la scopetta, pipì la pistola, bu loga noi, ringa campaniella, tutto tammuriella. Oi menachella, oi menachella, oi menachella. Oi meno che Maccatai no galascione, la scopetta no canone, la scopetta papà lo canone, bum bum pa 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 bum pa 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 bum. So stanco di vedere. Fausto, abbiamo ascoltato questa bellissima La fiera di Mastrandrea, è simpatichissima veramente. Come no, è una filastrocca formidabile proprio. Vero, e come sottofondo ci stiamo ascoltando una canzone nuova, perché in questo disco che tu hai fatto ci sono anche delle canzoni nuove. Questa di un tedesco. Io tra l'altro non l'ho mai conosciuto. Sì. Asburger lì, come si chiama lui. Ecco, Asburger. Ma ha fatto questa canzone bellissima, sia nella musica che nelle parole. Tra l'altro c'è questo cognome strano. C'è un po', diciamo, Napoli ha sempre avuto, come si dice, una contaminazione musicale, vero? Come no? Ebbene, ha sempre avuto e sempre dato. Sì. Vero. E ci sono degli autori che forse sentono qualcosa per Napoli e lo mettono nel pentagramma in una canzone. È chiaro, evidentemente. Bene, Fausto, noi vogliamo ringraziarti perché adesso ci ascolteremo tutta integra questa nuova canzone chiamata So stanco, che canti in duetto con Gabriela Pascale. Noi vogliamo ringraziarti per questo tuo intervento, per questo meraviglioso CD che ci hai inviato. Vogliamo salutare ai cari amici come Franco Morghese, come Dorina Arezzu, che stanno collegati ascoltandoci, come Emiliano Bandini. Sono nascosti, ma ascoltano. Sono dei grandi tifosi. Ma sono dei grandi amici. Dei grandi amici, per soprattutto. Delle grandissime persone. Sì, veramente. Perciò prima di chiudere voglio dare un saluto a loro che ci stanno ascoltando e che... E darlo pure da parte mia. Sì, come no. Voglio... State buono. Ecco, proprio così. Bene, Fausto. Allora un grazie enorme di cuore da parte di tutto lo staff dell'Ora Italiana, da parte di Luigi, da parte mia, da parte degli amici Antonio Menella che sta qui con noi, di Giuseppe Labriola e di tutti quelli che ci stanno ascoltando. Proprio minuti fa ci chiamava una signora emozionata nell'ascoltarti con Itiburria Basà, la canzone con la quale abbiamo iniziato, emozionata fino alle lacrime. Comunque io voglio salutare l'Argentina intera, guarda, che è una meraviglia, e io sono contento di esserci stato anche in Argentina. Sì. Come
come si vive, eccetera, è una meraviglia. Quindi Argentina, anzi io farei dorata addirittura, più che Argentina. Argentina dorata. Dai. Allora grazie Franco, grazie per il tuo collegamento, per le tue parole e grazie per regalarci questo disco, questa musica che è veramente bellissima. Grazie a voi. Allora Fausto, ci salutiamo? A presto. A presto, Ok, perché a presto. ci saranno altre opportunità come sempre per collegarci, per presentare un brano, un CD, una musica speciale, sempre Chiaro. con la tua voce. Chiaro. Allora, un abbraccio forte da parte di tutti noi. Anche da parte mia per tutti voi e per tutta l'Argentina, naturalmente. Bene, grazie Fausto e a presto. A presto. Buona A vita. presto. Saluto Ok, ciao. Fausto, saluta Italia, grazie. Ciao. Ciao. So stanco di vedere. È strano che pensavo solamente sulla te. Un'anima sola, chi stai stato suona mia. Eppure quanto tempo siamo stati io e te. Passavamo nottate sotto la luna a ci tenere vicino, vicino era paura. Ma poi la nuvola ha sporcato cielo blu. O sole piano piano si è fatto tutto scuro. O tempo si è fermato, non sentiva più a nessuno. E mo che sto girando e rigirando dintre a me, tutti i pensieri belli che mi portano a te. Senta stanchezza e tutte quante sti momenti. L'amore che stronzato fornisce sempre in tenerezza. È meglio storizzata, piazza via in ta monnezza. L'amore è una canzone che fornisce e che fornisce. Una nuvola ha sporcato cielo blu. O sole piano piano si è fatto tutto scuro. O tempo si è fermato e non sentivo più a nessuno. Sono stanca di vedere. È strano che pensavo solamente sulla te. Un'anima sola, questo è stato un sogno mio. L'amore che stronzata fornisce sempre in tenerezza. E meglio storizzata miezza via dintre monnezza. L'amore è una canzone che fornisce, Che fornisce. che fornisce.